maggior corda della fiamma antica gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sia Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, nella pietà del vecchio padre, nel debito amore, lo qual dovea Penelope far lieto, vincer potero dentro a me l'ardor ch'io ebbi a divenir del mondo esperto, e dei vizi umani, e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno, e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto. L'ullito dell'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morrocco e l'isola di Sarti, e l'altre, e quel mare intorno bagna. Io e compagni eravam vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta, ove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilla, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi, che del rimanente non vogliate negar l'esperienza di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feci io sì aguti con questa razion picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dai remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vivia la notte, e il nostro tanto basso che non surgea fuor del marinsuolo. 5 volte era acceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'alto passo. Quando m'apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non ne avea alcuna, noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto, che dalla nuova terra un turbo nacque, percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù. Come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso.